Sì, guardati la vostra costituzione. No. Consola di più. La cosa strana è che non lagga quasi mai. Anzi, quando la partita mi va FBS+, c'è scritto sempre 60, però lo vedo più fluido. Io no, a me lagga sempre. Aiuto! Eh sì, i minimi non mi fanno camminare. Lascia di stare. Andiamo su Rihanna. No. Vai. Ma... Sì, non è antisportivo. Ma è una lane più fessa. No, non è una lane più fai. No, non è una lane più fai. Il chiamo tutto. È un po' più tante. È un po' più tante. È un po' più... È un po' più tante. And I was there standing outside your door Waiting for you to show me how to stay I've been there before Hoping and trying to make things right But now I don't know Honey, these arms that once held you are ready to fight Ready to fight You once said I'll never walk away I'll never sail away I'll never go And I was there standing outside your door Waiting for you to show me how to stay I don't know I've been there before Hoping and trying to make things right But now I don't know Honey, these arms that once held you are ready to fight Ready to fight I don't know I don't know Honey, these arms that once held you are ready to fight No Ready to fight Nobody's ready to fight Unfortunately, these arms that still old Sì Non c'è quello che si può dire, è così Non c'è quello che si vede Non c'è quello che si vede Non c'è quello che si vede Grazie a tutti